e ora ascolteremo un'aria del gruppo di muzzica di lo ragazzi ladri il titolo è la ragazza che bebbe il latte ma significa oltre cosa ma qualcosa ma poetica canta il tenore leo mateolini me jodai e non ti hagas la loca andai a enjuagarte mi en la bocca me diste un beso e casi me matas de la baranda lecce che largas non ti hagas la nega di mamà perché questa lecce la vaca non da me intere lo puto che so che so's ma facile che so's ma facile e la tabù del don bravo bellissimo poetico incredibile